Posso fare uno scontro? Ok Oh no, un motore, un motore, un motore Mi raccomando, non sai come si colleziona i motore Mi sta passando Ok, lo so, faccio Allora, questo è un motore Mamma, io non puoi andare C'è un motore, c'è un motore Mi sento due, mi sento due ora Mi sento due, mi sento due Mamma, io non puoi andare Mamma, io non puoi andare